storia in piazza, che sarà intorno a questo straordinario termine che è utopia. Qualche volta viene considerata ormai una cattiva parola, qualche volta un valore. Ecco, ne rifletteremo tutti insieme a aprile. Saluto i ragazzi delle scuole, è bello vedere ragazzi a questi incontri. Lavoreranno con noi in alcuni progetti, proprio perché poi l'utopia diventi l'utopia di tutti in termini positivi. Prima di lasciare la parola al nostro ospite, che ringrazio, volevo ricordarvi che però questo Aspettando Storia in Piazza non è solo questo incontro, ma diversi altri. Approfitto dell'occasione per ricordarveli: il 26 marzo alle 17:45 parleremo dell'utopia della casa rotante, di un immobile nato invece per muoversi, Villa Girasole, con Andrea Canziani, Matteo Fochesati e Gianni Franzoni. Il 27 marzo alle ore 21 ci sarà Lella Costa qui per Il potere alle donne e le antiche utopie. Ed infine è la prima volta che il MIBAC, il Ministero dei Beni Culturali, partecipa alla Storia in Piazza in questa maniera presso l'Archivio di Stato, quindi i 2 incontri precedenti saranno qui, questo presso l'Archivio di Stato, il 3 aprile alle 16:30, Utopie di carta. Vi aspettiamo in tutti questi eventi. Adesso lascio con grande piacere la parola al professore Serge Latouche. Credo che la sua decrescita felice sia uno dei termini che abbiamo più sentito utilizzare in questi tempi recenti, non so se a proposito o a sproposito, e qui ci parlerà di utopia e entropia. La ringrazio molto, professore, buon ascolto. Buonasera a tutte e tutti, grazie all'iniziativa Storia in Piazza per l'invito. Credo che è già la terza o quarta volta che vengo a Genova, ma per parlare di molti soggetti diversi. Allora, quando mi hanno chiesto di fare un intervento e che il tema di quest'anno era utopie precisamente, naturalmente ho subito pensato, e penso che anche loro hanno pensato, a parlare di utopia e decrescita, perché la decrescita anche si dice è un'utopia, eccetera. E un po' per ciccheria ho proposto di intitolare la conferenza Utopia e entropia, e così fa un gioco di parole. Ma un gioco di parole giustificato perché attraverso la parola entropia si è legato alla decrescita. E se avevamo voluto annunciare il programma dell'intervento nel titolo, avremmo usato 4 parole, infatti, che sono utopia, entropia, decrescita e distopia. E spiegherò perché molto spesso l'utopia finisce in distopia. Ho detto che la distopia è l'utopia negativa, cioè che una delle etimologie di utopia sarebbe eutopia, vedete, il buono luogo. Cioè, normalmente si dice non luogo atopia, ma si dice forse è eutopia. Allora l'eutopia si oppone, la distopia sarebbe la cacotopia, il cattivo luogo. E molto spesso si vede come l'utopia comunista ha finito come cacotopia del socialismo reale, del gulag e del totalitarismo. Allora, entropia è legata almeno alla decrescita, perché se facciamo l'archeologia della parola decrescita
troviamo un personaggio sul quale recentemente è uscito nella mia collana italiana dei precursori della decrescita, un bel libro curato da uno dei animatori della decrescita italiana che è Mauro Bonaiuti, il libro su quest'autore fisico e economista Nicolas Georgescu-Roegen. Diciamo che si potrebbe dire che la storia della decrescita comincia con l'uscita in 1995 in Francia di un libro chiamato Domani la decrescita, o è stato due edizioni, un'altra la decrescita, per intitolare la traduzione francese di diversi saggi di questo sensato Nicolas Georgescu-Roegen, rumeno di origine, che ha insegnato, invitato da Samuelson a Harvard per molti anni, e che non è stato nobelizzato perché lui ha fatto una cosa che per gli economisti era insopportabile. Ha denunciato l'impostura della scienza economica scrivendo negli anni 70, al medesimo tempo che usciva il primo rapporto al Club di Roma, Limits to Growth, ha scritto un saggio e poi un libro, The Law of Entropy and the Economic Process, la legge dell'entropia e il processo economico. E questo era la denuncia della truffa dell'economia, perché lui aveva spiegato che gli economisti hanno inventato la loro scienza nel XVIII secolo con quello che è considerato il padre della scienza economica, Adam Smith, volendo imitare la meccanica razionale di Newton. E effettivamente si deve pensare che nel XVII secolo, quando è uscito la meccanica razionale di Newton, Philosophia Naturalis, che è il titolo originale di Newton, è stato una cosa straordinaria in tutto il mondo, va detto, il mondo dell'epoca che era l'Europa, in tutta l'Europa dell'illuminismo. È stata una cosa fantastica che lui aveva trovato le leggi dell'universo, e le leggi dell'universo, mode geometrico, come diceva Galileo, che era il suo ispiratore, e che è un funzionamento come una macchina bellissima, una macchina automatica, tutto funzionava e bastava mettere questa macchina in movimento. Il dibattito allora si diceva sì, Dio era il primo motore della macchina o il grande architetto, e allora era stato una cosa, tutti ammiravano quest'opera e si diceva ma sarebbe bello di fare una cosa, trovare così una macchina per il mondo sociale. Allora diciamo, il mondo naturale, il mondo ha trovato il suo Newton, dobbiamo trovare un Newton Allora molti hanno cercato di trovare la legge di gravità del mondo sociale e si è trovato, gli economisti hanno pensato di trovarla con l'interesse che è la forza motrice, l'uomo economicus che obbedisce al calcolo, che cerca di massimizzare il suo interesse. E allora hanno costruito effettivamente sul modello della meccanica razionale una scienza astratta che dopo con gli sviluppi, soprattutto con Pareto, Vilfredo Pareto, il suo maestro Walras e i successori, una bella macchina matematica.
E ancora oggi è questa macchina matematica che si insegna nelle università, nelle facoltà di economia. Il problema è che il mondo reale non obbedisce alla matematica. La matematica è una bella scienza, ma una scienza astratta. Il mondo reale si svolge nel mondo concreto fisico, anche per il mondo sociale, sociologico, e obbedisce almeno alle leggi della termodinamica. La prima legge dice niente si crea, niente si distrugge, ma la seconda legge è la legge dell'entropia, è un po' più complicata. Per dirla di un modo caricaturale si può dire che quando si brucia 30 litri di petrolio nella macchina, le molecole non sono distrutte, ma non sono più utilizzabili per far funzionare la macchina, lo sappiamo tutti, salvo gli economisti, perché gli economisti non hanno pensato che il mondo naturale ha dei limiti e che una crescita infinita, e questo l'aveva spiegato bene Nicolas Georgescu-Roegen, una crescita infinita è incompatibile con un pianeta finito. E allora, come l'ha detto un economista, uno dei pochi che l'ha capito, John Kenneth Boulding, colui che crede che una crescita esponenziale è possibile, sia un pazzo sia un economista. Il problema è oggi siamo tutti pazzi, tutti economisti. Allora, questo è allora si capisce che la decrescita è legata all'entropia. Di più, allora per questo abbiamo per molti anni il gruppo dei pensatori della decrescita francese, abbiamo avuto una rivista che l'abbiamo chiamato Entropia, rivista di studi teorici e politici della decrescita. E poi nel medesimo tempo è uscito in Australia un bel libro di un amico, un collega, Samuel Alexander, che l'ha intitolato, che ha fatto immaginato una utopia che su un'isola dopo il collasso, che ricostruino una società di abbondanza frugale, più o meno il progetto della decrescita, e lui l'ha chiamato, quest'utopia l'ha chiamato Entropia, il nome dell'isola, e che il libro è uscito per il 500 compleanno della prima edizione dell'Utopia di Thomas Morus, che è uscito a Antwerpen, a Leuven, è uscito a Leuven 500 anni fa. E come l'ho detto, si deve la quarta parola distopia, e che effettivamente c'è sempre un rischio che l'utopia, che è un progetto sognato, che può essere realistico, ma che in ogni modo è un sogno. E il sogno c'è sempre il rischio che il sogno si trasforma in un incubo. E allora l'utopia si trasforma in una distopia, e molto spesso i partigiani della decrescita sono stati accusati di voler costruire un mondo che sarebbe un totalitarismo terribile. Allora cercheremo di spiegare come la decrescita è un'utopia nel buon senso della parola, come orizzonte di senso,
e anche fare i conti con questa minaccia totalitaria. Allora, l'utopia di Thomas Morus, che è il primo testo nella storia che si è chiamata Utopia e che ha dato il suo nome a un genere che è stato prolifico, che ha avuto molto successo e successori. L'utopia di Thomas Morus, come la decrescita e come l'entropia di Samuel Alexander, parte dalla critica della miseria del presente. Molto spesso si dice per delegittimare la decrescita, si dice ma è un progetto utopico. Questo è l'uso della parola utopico nel cattivo senso. Utopico, vedete che è un sogno irrealistico che non si può realizzare, eccetera. E allora l'utopia come la decrescita, partiamo sì, allora dico a questa critica, rispondo che sì, è un'utopia, nel senso che di fronte alla miseria del presente abbiamo bisogno di sognare un mondo migliore, un mondo che possibile se lo vogliamo, non è un mondo impossibile, non è un mondo mitico, è un mondo possibile, ma si deve naturalmente avere il coraggio di rompere con il presente. Allora si parte, tutti questi progetti partono dalla critica della miseria del presente e se naturalmente si deve per questo far sentire il sogno, costruire una città ideale, diciamo una società ideale. La Presidente ha attribuito la parola decrescita felice, che la decrescita sarebbe felice. Allora devo dire che non uso mai la parola, tutti mi attribuiscono questa battuta decrescita felice. Questo è riservato al mio amico, non siamo amici da molti anni, Maurizio Palante, che l'ha usato. Non ho mai usato la parola decrescita felice perché la felicità è una cosa molto complessa e parlo di decrescita serena, auspicabile, conviviale. Penso è più interessante la parola la convivialità legata al grande Ivan Illich, che anche lui un precursore della decrescita. Allora questa città è una città ideale, che è un progetto per un futuro sostenibile e al medesimo tempo un futuro auspicabile. Per questo dico che la decrescita è un'utopia concreta. Riprendo questa idea del filosofo tedesco Ernst Bloch. Un'utopia concreta vuol dire un'utopia, una città ideale che si può costruire. Questo va più forte che effettivamente si può accusare l'utopia di Thomas Morus di non essere possibile, troppo, ma non i nostri progetti delle decrescita. E questa città ideale, diciamo, come orizzonte di senso, ho cercato di
di proporla attraverso il circolo virtuoso delle 8R. Allora questo circolo virtuoso delle 8R ha detto rivalutare, ha detto cambiare i valori sul quale viviamo oggi sono la concorrenza, ha detto la guerra di tutti contro tutti, la competitività e la guerra di tutti contro la natura, donc la distruzione della natura senza limiti, e dobbiamo invece reintrodurre il senso dell'altruismo, la cooperazione, eccetera. E questo è il buon senso. Poi questo porta al secondo R, riconcettualizzare, ho detto, cambiare i concetti attraverso i quali pensiamo la nostra realtà, concetti di ricchezza, di povertà, di abbondanza, di scarsità, eccetera, eccetera. Poi questo porta a ristrutturare, ho detto, cambiare i rapporti di produzione, uscire da questo sistema di accumulazione illimitata che è il capitalismo, allora ritrovare il senso dei limiti e della misura, ridistribuire, questo la conseguenza del cambiamento dei rapporti di produzione, anche il cambiamento della distribuzione. Oggi sappiamo bene anche coloro che non sono partigiani della decrescita, come questo collega francese Thomas Piketty, che è famoso per il suo libro Il capitalismo al XX secolo. Lui cosa dice? Dice che abbiamo raggiunto delle diseguaglianze insopportabili e che anche distruggono la società e distruggono anche il benessere anche per i ricchi. Vedete che è una strada sicuramente sbagliata. Una forma di cambiamento di marcia è la rilocalizzazione che è una forma di demondializzazione, uscire dalla globalizzazione che è stato un gioco di massacro su scala globale per ritrovare il senso del locale, ma non solo dal punto di vista economico, è una necessità effettivamente di fermare questo gioco di massacro economico su scala globale che fa che distruggiamo l'agricoltura cinese, i contadini cinesi, milioni e milioni che sono senza terra e che diventano, che si accumulano nelle periferie inquinatissime dei metropoli cinesi e che si suicidano, è un dramma terribile. E al medesimo tempo l'industria cinese distrugge il tessuto industriale dei nostri paesi, crea le disoccupazioni, creiamo disoccupazione in Cina e creano disoccupazione da noi. È un gioco di massacro. E allora rilocalizzare, ma per rilocalizzare economicamente si deve, come dice Alberto Magnaghi, mio collega autore del progetto locale, riterritorializzare la vita. Questo non significa che dobbiamo rinchiudersi nel nostro piccolo, no. Come diceva un più grande economista del XX secolo, che non era un partigiano della decrescita, John Maynard Keynes. Keynes diceva che le idee devono circolare il più apertamente possibile, i merci il meno possibile e i capitali per niente. Abbiamo fatto il contrario. Una cosa interessante è che l'oggetto che circola il meno è il libro. È molto più facile far circolare
con le borse far circolare i titoli delle imprese, eccetera, che i libri. Anche nella zona francofona, tra il Belgio e la Francia, o il Svizzero e la Francia, è quasi impossibile far venire un libro. Vedete che le idee non circolano così facilmente, invece i capitali per tutti. Bon, è un po' una barzelletta, ma allora dopo ultimi che sono ridurre lo spreco, naturalmente ridurre la nostra impronta ecologica, che è una necessità, ridurre anche gli orari di lavoro, diciamo sempre lavorare meno per lavorare tutti, ma soprattutto lavorare meno per vivere meglio, per ritrovare che il senso della vita, avere più tempo a dedicare precisamente alla vita locale, agli amici, alla convivialità, all'arte, alle molte cose che sono le vere cose per le quali vale la pena di vivere. E poi, piuttosto che questo sistema di usa e getta, riutilizzare, riparare, eccetera, e finalmente riciclare. Allora questo circolo virtuoso non è un programma, è un orizzonte di senso. Per questo è un'utopia, ma un'utopia si vede che a partire di questo orizzonte di senso si può sognare a fare dei programmi politici per andare sulla strada, su questa strada, per cercare di realizzare questa città, che non è una città perfetta, che non sarà mai perfetta, ma che è una città sostenibile e che può essere, se non felice, almeno conviviale. E allora gli utopisti sono stati anche il legame tra la decrescita e l'utopia, è un altro legame, il fatto che gli utopisti sono particolarmente, si sa che è stato qualificato utopisti i primi socialisti, che Engels aveva chiamato socialisti perché lui pretendeva con Marx aver inventato il socialismo scientifico. E era un po' già un po' nella testa di Engels un modo di delegittimare gli altri socialisti, ma aveva chiamato questi socialisti utopisti e si trova che effettivamente questi socialisti utopisti sono stati dei precursori della decrescita. Pensiamo a William Morris, questo socialista inglese che ha scritto questo bellissimo libro News of Nowhere, che è effettivamente un'utopia, e un'utopia al medesimo tempo con una dimensione ecologica. Lui immagina Londra, la zona di Londra, tutta ritornata alla foresta, alla verdura, alla campagna, un modo un po' idillico, e al medesimo tempo la realizzazione del socialismo dal punto di vista della società. E anche il francese Charles Fourier, è interessante, Fourier con il suo phalanstère aveva immaginato anche un modo, ma ci sono molti altri autori nel XIX secolo. Interessante perché di fronte alla miseria generata dalla prima rivoluzione industriale, che ha creato una miseria che l'abbiamo dimenticato perché nei libri della storia che sono
utilizzato nelle scuole, eccetera, ci racconta il grande mito del progresso. E allora così come l'umanità andava sempre avanti verso più felicità, più benessere. Ma se leggiamo gli autori che sono testimoni di questo periodo, come Dickens, Charles Dickens, Hard Time, o anche come quest'autore di origine italiana Émile Zola, in Francia Émile Zola, ma anche molti altri, si vede che nel XIX secolo c'era, dopo la prima industrializzazione, c'era una miseria terribile, la distruzione dei contadini e dell'agricoltura in Inghilterra, ma anche in Francia, la distruzione degli artigiani, eccetera, ha generato una miseria terribile. E allora di fronte a questa miseria bisognava sognare una città ideale e l'hanno fatto tutti questi utopisti, come già il primo Robert Owen, ha creato queste colonie New Harmony negli Stati Uniti. Molti andavano negli Stati Uniti considerata come una terra vergine per creare queste città ideali. Etienne Cabet, che aveva fondato Icaria, uno di questi. E questo filone, diciamo, è rimasto ancora vivo fino a pochi anni fa. C'erano ancora questi progetti, per esempio questo italiano, ma che è riuscito piuttosto in Francia, più o meno discepolo di Gandhi, che ha Lanza del Vasto, che ha fondato tutte delle comunità, le comunità dell'Arche, non so se dell'Arche, non so se si dice in italiano, le comunità dell'Arche. E anche questo italiano nelle Marche, Gino Girolomoni, che ha fondato Acenero, la cooperativa che esiste ancora, eccetera. E tutto questo abbiamo fatto sia in italiano nella collana dei precursori, abbiamo un libro su Fourier, è previsto uno su Gino Girolomoni, nella collana francese abbiamo fatto William Morris, anche Fourier e molti altri. E questi, diciamo che anche i precursori più vicini della decrescita possono anche loro essere considerati come degli utopisti. Allora penso a quello che per me è uno dei pochi maestri, considero come uno dei due maestri, infatti, Ivan Illich. Ivan Illich è con la convivialità, soprattutto, che è il suo libro forse più importante come un progetto utopico. Si può pensare anche a un altro meno conosciuto che ha ispirato Ivan Illich, l'austriaco Leopold Kohr. Leopold Kohr è importante perché è colui che ha spiegato di un modo molto rigoroso la necessità di ritrovare il senso dei limiti, il senso della misura. Io direi che tutte le cose hanno che sia una città, una società, uno Stato, eccetera, un'economia, tutto questo hanno una misura giusta e al di là di questa misura allora gli effetti diventano negativi. Questo è all'origine dell'idea di controproduttività che è al centro del pensiero di Illich, che spiega che al di là di una certa misura la scuola invece di formare distrugge la sapienza, distrugge
anche che il sistema dei trasporti impedisce di viaggiare, c'è l'ingorgo del traffico, eccetera. E tutto questo, anche la medicina, il famoso libro di Illich, Nemesi, sulla medicina, che troppo medicina distrugge la salute. È molto importante questa idea di controproduttività, perché viviamo ora in un sistema totalmente controproduttivo. E uno di questi utopisti che ha avuto più successo con il suo progetto è Ernst Friedrich Schumacher. Friedrich Schumacher con il suo libro che è stato un bestseller, Piccolo è bello, Small is beautiful. Un giorno c'era Leopold Kohr con Ivan Illich e allora Ivan Illich diceva a Leopold Kohr: ma questo Schumacher, che è diventato famoso, non ha inventato niente, sei tu che hai inventato tutta questa teoria sul piccolo, eccetera. Allora Leopold Kohr ha detto: sì, Schumacher ha inventato questo slogan Small is beautiful, e questo era geniale, io non l'avevo inventato. E allora che cosa avvicina la decrescita di Thomas Morus? Direi che la prima cosa che avvicina l'utopia di Thomas Morus e la decrescita è la critica, allora ho detto la critica del presente, ma la critica del presente di Thomas Morus era il primo capitalismo, era già una cosa importante, il primo produttivismo che si vedeva in Inghilterra, con una cosa sul quale forse nei miei libri non mi sono abbastanza appesantito, che è la privatizzazione dei commons. Questo che è in Inghilterra si chiama il fenomeno delle enclosures, riscinzione dei terreni. Si deve capire che prima del XVI secolo c'era la proprietà privata, ma la proprietà privata non era mai esclusiva. C'era il proprietario, faceva la raccolta, ma dopo la raccolta doveva lasciare il campo libero per i poveri che potevano raccoltare ciò che rimaneva. Si faceva sempre, nella Bibbia si raccolta questa Ruth che va a raccogliere i grani che sono rimasti dopo la raccolta, ma anche per far pascolare le bestie, le mucche, eccetera. Si va che i poveri che non avevano proprietà potevano avere una mucca e lasciare la mucca pascolare su questo. Dopo, quando tutti i campi sono stati rincentati, e non era più possibile. E questo ha creato il proletariato, il primo proletario. Allora Thomas Morus osserva questa cosa e denuncia questa ingiustizia della distruzione dei commons, dei beni comuni. C'era i beni comuni, anche la possibilità di raccogliere la legna morta degli alberi nelle foreste, che c'era tutto, era un diritto, eccetera. E lui l'ha detto nell'utopia a questa formula, perché i proprietari inglesi, come a questo momento l'industria della lana nei Paesi Bassi era molto, si sviluppava molto, allora il prezzo della lana era forte e i proprietari cacciavano e tutti i contadini, eccetera, per fare l'allevamento dei pecori e per vendere la lana. E Thomas Morus ha questa formula bella di critica: le pecore mangiano gli uomini.
le pecore mangiano gli uomini. E questo effettivamente si verifica anche oggi. La privatizzazione dei commons si verifica attraverso il fatto di brevettare gli organismi geneticamente modificati che spossessano i contadini di un dono della natura, la fecondità dei semi. Oggi vogliono imporre ai contadini ogni anno di comprare i semi invece di utilizzare la possibilità di reseminare il grano. E allora c'è questa critica del primo capitalismo, anche dell'industrialismo che comincia da Thomas Morus. La seconda cosa, anche se è limitata, ma esiste anche chez Thomas Morus una sensibilità. Non dico che Thomas Morus era un ecologista, ma c'è una certa sensibilità ecologica e anche una sensibilità importante per la gastronomia. Allora si dice, ma la gastronomia, che cosa ha a vedere la gastronomia con la decrescita? Sì, perché dal momento che vogliamo ritrovare una forma di gioia di vivere, non si pensa di mangiare solo per sopravvivere, ma anche è un piacere normale, invece di essere il piacere perverso dell'accumulazione illimitata. Per questo dico sempre che il progetto del mio amico Carlo Petrini, di cui ne avevo ricordato Elvira, che sono venuto 5 anni fa per parlare anche di slow food e del buon cibo. E lo slogan del movimento slow food, buono, pulito e giusto, ma è esattamente lo slogan della decrescita. Vogliamo un mondo dove si produce delle cose buone, pulite e giuste. Allora c'era già quest'idea da Thomas Morus, e poi c'è l'idea che il senso di oggi diventa tutti coloro che fanno la critica alla globalizzazione, a questa società di crescita, società dei consumi, società produttivista, eccetera, dicono che dobbiamo ritrovare i commons, i beni comuni e il bene comune, perché le due cose sono legate. Se non ci sono beni comuni, non c'è un bene comune. E si vede oggi che è una battaglia feroce. Anche se c'era questa rabbia dei giletti gialli in Francia, parzialmente questa rabbia viene perché il movimento è nato dalla provincia, non a Parigi come molto spesso i movimenti rivoluzionari tradizionalmente. No, è venuto come si dice, la Francia profonda. E perché sono arrabbiati? Perché spariscono tutti i servizi pubblici come la posta, l'ospedale, il piccolo ospedale locale, la scuola, eccetera. Allora con quest'idea che tutto deve essere privatizzato, tutto deve obbedire alla logica economica del profitto, eccetera, allora distrugge questo, è la conseguenza della perdita del senso del bene comune, è una distruzione dei beni comuni, perché tutti questi fanno parte dei beni comuni. E dobbiamo ritrovare effettivamente, con la decolonizzazione dell'immaginario
che è soprattutto la diseconomicizzazione dell'immaginario. Allora dobbiamo ritrovare effettivamente i beni comuni. Un'altra cosa che dobbiamo ritrovare e che fa parte anche delle cose sul quale insisteva Thomas Morus, il senso della misura. Questo è molto importante perché tutte le società dovevano fare, tutte le società umane, forse anche alcune società animali, ma almeno parlo delle società umane, nella storia dovevano fare conti con una dimensione dell'uomo che è al medesimo tempo la sua grandezza, ma è pericolosa, che è la dismisura. C'è nell'uomo qualcosa che ci porta alla dismisura e si può dire, come diceva il grande moralista francese La Rochefoucauld, il duca della Rochefoucauld, diceva: colui che crede poter vivere senza follia non è così saggio che lo penso, che si pensa. È vero che dobbiamo avere questa idea e si verifica per esempio nei sport, con lo sport quando è bello che c'è non la concorrenza ma una forma di competizione per il piacere di competere, non per vincere a tutti i costi, perché è interessante lo sport perché si verifica che quando il denaro si mette dentro velena tutto. E che c'è la cosa più bella, i giochi olimpici sono diventati una cosa piena di corruzione, piena di cose che non è più come una bella realizzazione di questa aspirazione dell'umanità alla trascendenza. Ma tutte le società cercavano di limitare questa dismisura, perché questa dismisura può prendere la forma che i moralisti cristiani, dopo i moralisti pagani, avevano chiamato la cupiditas, l'avidità, cupiditas del potere, cupiditas anche del godere, cupiditas del denaro, dell'accumulazione, eccetera. E cercavano di far lavorare queste aspirazioni alla dismisura per il bene comune. E allora a questo serveva l'educazione, la paideia, e per esempio per la democrazia degli atenesi, Atena c'era il teatro. Il teatro era una cosa civica, non era un divertimento. Tutti i cittadini andavano al teatro, che era il luogo sacro, il teatro di Dionisio a Atene, e c'era le tragedie di Sofocle, di Euripide, di Eschyle, eccetera. Aveva per di dimostrare che si deve avere il senso della misura, che l'eroe che è preso dall'ubris, la dismisura, è punito dai dei. E questo è molto importante. Era una forma di paideia, di educazione civica, e tutti partecipavano a questa cosa. E Platone dice che i muri della città educano il cittadino. Allora, ma è solo che oggi i muri delle nostre città, con la pubblicità, educano il cittadino al consumo, al consumerismo. E sono una forma, siamo formatati dalla pubblicità, non dal senso del bene comune, della misura del civismo, perché il nostro sistema, e allora il nostro sistema economico è basata
la società di crescita, che è una società fagocitata da un'economia di crescita, e fagocitata è basata su una triplice illimitatezza del produrre, che significa illimitatezza nello sfruttamento delle risorse naturali rinnovabili e non rinnovabili, illimitatezza del consumo, perché se si produce all'infinito si deve consumare all'infinito. Il problema è come abbiamo uno stomaco limitato, non si può consumare all'infinito, si deve creare, e questo è un grosso problema per i capitalisti, si deve creare dei bisogni, sempre più bisogni, e dei bisogni sempre più artificiali. Non si sa più, abbiamo inventato la macchina, ha funzionato bene, poi il cellulare funziona benissimo, e poi al di là del cellulare, la quarta dimensione, la quinta, eccetera, non si sa più cosa inventare, diventa sempre più complicato di farci consumare sempre di più, ma il risultato di queste due limitatezze è limitatezza dei rifiuti, perché si può riciclare, naturalmente si deve riciclare, ma non si può riciclare all'infinito, e alla fine c'è, e si verifica purtroppo che c'è sempre più rifiuti, che significa sempre più inquinamento dell'aria. Allora l'aria diventa irrespirabile, per questo d'inverno abbiamo tutti dei problemi di bronchite polmonari, quando non è problemi cardiovascolari, eccetera, perché non solo l'aria è inquinata, anche è pieno di particelle che sono avvelenate, che sono molto pericolose, e ma c'è questo inquinamento dell'aria, c'è le emissioni di gas effetto serra, che sono responsabili del cambiamento climatico, che diventa una cosa sempre più pericolosa, sempre più. Una città come Genova sarebbe la meta sott'acqua. E poi illimitatezza dell'inquinamento dell'acqua, e questo è anche un grosso problema, perché significa la morte degli oceani. Per il Mediterraneo sarà molto fra pochi anni, per l'Atlantico un po' meno, ma anche meno visibile che la morte, cioè la distruzione di ciò che è la base della catena alimentare, il fitoplanctone, e questo è molto problematico. Si fa che anche se limitiamo la pesca, c'è dei problemi che non si ricostituisce, per esempio per la baccalà. La baccalà ha una fecondità fantastica. Una baccalà unica potrebbe ripopolare gli oceani, perché fa milioni di uova, alla differenza della balena che fa 2 bambini all'anno al massimo. Invece, ma malgrado il fatto che abbiamo limitato la pesca della baccalà, lo stock delle baccalà non si ricostruisce. Allora si dice probabilmente che la fecondità è attaccata, come è attaccata la fecondità umana, che si sa che lo sperma umano diventa sempre più povero, ma anche per le balene, perché l'acqua, anche gli oceani, sono i prodotti antibiotici, tutte le nostre molecole artificiali finiscono negli oceani. E poi, naturalmente, bere l'acqua delle fiume, delle fontane è molto pericoloso. Allora si deve bere dell'acqua industriale, che l'acqua è diventato
è diventata un prodotto industriale che si deve pagare per acquistare. Prima per secoli, l'acqua era un dono di Dio e si parlava del gusto dell'acqua, di quale sorgente, di tale sorgente, eccetera. Ora tutto questo è sparito. Anche l'acqua industriale non è totalmente sana, lo bevo per forza. Meglio bere vino è più sano perché con la fermentazione c'è una distruzione dei veleni, almeno certi veleni, non tutti perché anche i pesticidi si ritrovano nel vino. E poi allora è l'inquinamento naturalmente della terra che diventa sempre più con i pesticidi, con i concimi chimici. Allora i pesticidi, che si dice prodotti fitosanitari, ma scusa, sono biocidi esattamente, chimicamente si definiscono biocidi, che significa uccide la vita. Uccide la vita, allora uccidono naturalmente i parassiti, questo è una buona cosa, ma uccidono tutta la vita, anche la nostra, e questo non è una buona cosa. E allora i suoli diventano sempre più morti e finalmente la terra si trasforma in deserto. Allora ogni anno distruggiamo 16 milioni di ettari di terra arabile, compensiamo distruggendo 16 milioni di ettari di foresta amazzonica, foresta dell'Indonesia, foresta dell'Africa, per fare l'olio da palma o per fare la soia, eccetera. Ma fra alcuni anni non ci sarà più un albero da distruggere. Allora sarà la crescita del deserto questo. E questo era previsto già in 1972 dal primo rapporto al Club di Roma, che diceva per problemi di alimentazione c'era il collasso in 2070, più o meno. Fortunatamente per cambiamento climatico il collasso dovrebbe arrivare in 2030 o 2050 e per la fine del petrolio un po' prima. Allora non conosceremo questo collasso. E poi sì, e allora questa limitatezza dell'economia si iscrive nell'illimitatezza della modernità. La modernità, il progetto dell'illuminismo, dell'Aufklärung, des Lumières, voleva liberare, emancipare l'uomo da tre cose, dalla trascendenza, ho detto della religione, delle religioni, della tradizione, che tutti i costumi che sono irrazionali, eccetera. Basta pensare a Voltaire che si prende in giro tutti questi costumi, e della rivelazione, che tutto si trova nel Vangelo, nella Bibbia, nel Corano, eccetera. E voleva fondare una umanità autonoma sulla base della ragione. Allora la ragione si è sviluppata effettivamente nel mondo economico, la razionalità economica, ma la razionalità economica finalmente è diventata irrazionale e abbiamo perduto la saggezza. E questa è la conseguenza di una svolta nella storia della civiltà che si può dire è venuta attraverso un personaggio fantastico che è Bernard de Mandeville, con la favola degli api. Lui spiega che ci siamo sbagliati, l'umanità, cercando di limitare questa dismisura, ha preso una strada sbagliata, perché dice che
limitarsi, preconizzare la frugalità, una certa austerità attraverso le virtù, portava alla miseria, che è la favola degli api, che l'alvare virtuosa è povera, invece l'alvare viziosa, dove tutti i vizi sono permessi, allora diventa ricca, ricchissima, e ha sintetizzato la morale della sua favola: i vizi privati fanno la ricchezza pubblica. Questo che l'ha capito benissimo è Berlusconi. Lui ha capito bene questa cosa e purtroppo non si verifica sempre, e porta alla distruzione. Oggi si vede la distruzione del pianeta. E allora ritrovare il senso della misura è una cosa importante, ma si dice che allora questo ci porta alla seconda parte, che la virtù, che anche Robespierre volevano imporre la virtù, e la virtù per forza può portare al totalitarismo, e effettivamente c'è nell'utopia una minaccia totalitarista. Questo non è falso. Allora molto spesso si accusano i partigiani della decrescita, si dice quando si vuole ridicolizzare o attaccare loro, si dice che sono dei Khmer verdi, i Khmer del Cambogia. E molto spesso effettivamente anche il Solzhenitsyn, il famoso Solzhenitsyn, che probabilmente non aveva letto l'Utopia di Thomas Morus, ma dice che Thomas Morus ha inventato i campi di concentramento, l'accusa di essere l'inventatore del Gulag, perché effettivamente l'utopia comunista si è trasformata in distopia, in utopia, una forma di totalitarismo, e questo si è effettivamente verificato. Allora dobbiamo essere coscienti del pericolo, prendere la misura del pericolo. Il pericolo è reale se l'utopia, il progetto diventa un progetto chiuso, questa chiusura che prende la forma del settarismo, e effettivamente il progetto socialista, che all'inizio era un progetto aperto, si è sempre più diventato sempre più chiuso. Poi con gli anarchisti avevano accusato i marxisti di essere dogmatici, e effettivamente dopo, con la lettura di Marx fatta da Lenin, e poi dopo ancora di più con Stalin, è diventato un dogmatismo, e l'utopia si è trasformata in distopia concreta. E questo c'è il rischio, esiste, e si può trovare dentro l'utopia di Thomas Morus alcuni tratti che fanno un po' paura. Per esempio, nell'utopia di Morus c'è l'obbligo di cambiare casa, fare un trasloco ogni 10 anni. Perché allora lui dice per non prendere il senso della proprietà, ma quest'idea di imporre questo trasloco effettivamente può sembrare una cosa incompatibile almeno con nostra ideologia
che si deve dire ideologia liberale. Poi ci sono molte anche altre cose. Si deve fare 2 anni di servizio, tutti devono fare 2 anni di servizio sui campi. Questo fa pensare, durante la rivoluzione culturale cinese c'era l'obbligo per gli intellettuali di andare a lavorare nei campi, eccetera. Cioè, questo si può fare un po' paura. Effettivamente, quando si vedo nel movimento della decrescita, abbiamo molti compagni che sono vegetariani. Alcuni hanno un senso del vegetarianismo, è molto buono essere vegetariano perché mangiamo troppo carne, poi l'allevamento degli animali fa che 40% del grano è consacrato per nutrire gli animali, eccetera. Donc, non dobbiamo mangiare troppo carne di più, questo non fa bene per la salute, eccetera. Ma non per questo dobbiamo obbligare tutti a essere vegetariani. E quando il vegetarianismo diventa ancora più forte con il veganismo, c'è una tendenza all'intolleranza. Ci dice, l'animale è sacro, ma l'uomo ha sempre vissuto mangiando della carne. Siamo un animale onnivoro, non siamo fatti per mangiare. E la legge della natura è che tutte le specie si nutriscono l'una all'altro. Naturalmente si deve lottare contro l'allevamento industriale, il modo di trattare male gli animali. Gli animali sono nostri amici, ma come si facevano tutti i popoli tradizionali, che come gli amerindiani in rapporto ai salmoni accoglievano i primi salmoni che risalgavano i fiumi. L'inverno c'era niente a mangiare, i salmoni dicevano siete bravi salmoni, venite per nutrirci, e dopo l'accoglievano con cerimonia, e dopo c'era una cerimonia per rendere i vecchi dei salmoni all'oceano. E gli indiani, quando i bianchi sono arrivati, fanno delle fabbriche sui fiumi, eccetera. Poi i salmoni non sono più venuti. Allora gli indiani hanno detto perché i bianchi non hanno rispettato il rituale, che si deve rispettare il rituale. Allora dobbiamo effettivamente avere un rituale nel nostro rapporto con gli animali. E questo sicuramente c'è delle tendenze al settarismo che può portare al totalitarismo. E questo è più forte anche perché il modello più o meno di Thomas Morus era il convento, finalmente. Il convento è ancora più forte nell'altro fondatore dell'utopia, che è Tommaso Campanella. Tommaso Campanella, che voleva fare la rivoluzione dei monaci, ha il modello del convento e la regola del convento, ma imporre la regola del convento è una forma di totalitarismo. Non tutti gli uomini vogliono vivere nel modo conventuale. E sicuramente si vede che uno dei precursori anche di questa utopia, un convento un po' particolare, si trova nel famoso Rabelais come l'abbazia di Thelem. L'abbazia di Thelem, dove c'era scritto sopra fai ce que voudras, fai ciò che volerà, far ciò che vuole. I primi socialisti utopisti che hanno concretizzato le loro utopie, effettivamente il Fourier si chiamava phalanstère.
e la parola phalanstère era la contrazione di due parole phalange e monastero, e c'era l'idea del monastero nell'idea del phalanstère come nella la realizzazione più che di questa utopia che ha funzionato fino al 1968 in Francia, che era il Familistère de Guise, che era una fabbrica dove si faceva delle stufe in Ghisa, e dove c'è ora è un museo industriale, un posto bellissimo, la zona di il Familistère de Guise, e il Familistère è la contrazione di famiglia e monastero. No, allora non si deve... arriviamo allora al rapporto tra utopie e distopie. E le distopie più famose, che sono antitotalitarie, sono anche gli autori sono anche dei precursori della decrescita. George Orwell, con 1984, che è l'utopia anticomunista contro il modello dell'Unione Sovietica, e Aldous Huxley con, in italiano si dice il mondo nuovo, Brave New World. E recentemente abbiamo fatto un bello libro curato da un collega di Bologna, Vita Fortunati. Abbiamo fatto Huxley, una società ecologica e pacifista, perché Huxley non ha scritto soltanto Il mondo nuovo, ha scritto molti altri libri, dove lui si dichiara ecologista, molto interessante. Allora vedi che c'è anche nella decrescita un filone antitotalitarista, e questo dobbiamo effettivamente sviluppare questa idea. È per questo che una delle ragioni per quale ho fatto questa collana in Italia e in Francia dei precursori della decrescita, la prima ragione è di dare una profondità e una legittimità, ma anche di far capire che il progetto è pluralista, non c'è una sola via per creare un futuro sostenibile, si deve avere una diversità, e per questo dico che il nostro progetto non è un progetto universalista, nel senso che l'universalismo è stata una filosofia occidentale. Dobbiamo uscire dall'Occidente, l'Occidente nel senso dell'Occidente come è stato dopo la modernità, e dobbiamo riprendere che un progetto troppo da universalità, c'è una versalità, solo uno verso, e dobbiamo pensare con il teologo indiano catalano Raimon Panikkar, che è anche un precursore della decrescita. Lui ha preso la parola pluriversalismo, ha detto una forma che ha un orizzonte, c'è un dialogo tra le culture, ma nessuna cultura impone la sua visione agli altri. C'è un dialogo perché ci sono delle aspirazioni che lui chiama che sono comparabili, ma non sono mai identiche. C'è un articolo molto
molto ricco che è sui diritti dell'uomo dal punto di vista dell'interculturalità, dove dimostra che noi occidentali parliamo sempre dei diritti dell'uomo, ma questa è una visione occidentale. Le altre culture hanno un'aspirazione comparabile, paragonabile, ma non sotto questa forma, e allora si deve introdurre un dialogo culturale. Lui parla di democrazia delle culture. Per questo dico che sempre che la decrescita non è un'alternativa, è una matrice di alternative. Non si farà una società sostenibile alternativa del medesimo modo nel Chiapas e nel Texas, nel Senegal e nel Portugal. Tutti devono costruire il loro futuro sostenibile attraverso forme una saggezza che è totalmente diversa dalla razionalità economica, che è pluralista, ma una saggezza che ritrova il senso della misura, ma che ha la profondità culturale, una grande profondità culturale. Per questo, quando ho incontrato il capo della CONAI, la Confederazione dei Popoli Indigeni dell'Ecuador, che hanno come promuovono il Sumac Cosai, che è il buen vivir, si dice in spagnolo, il buen vivir. Subito ci siamo riconosciuti come dei fratelli e lui mi ha detto: ciò che chiamiamo buen vivir, vivere bene, è esattamente ciò che tu chiami la decrescita, perché ho sempre detto che non dobbiamo usare la parola decrescita per gli africani o per i sudamericani, devono tradurre nella loro cultura un progetto che ha senso per loro attraverso questo. E allora l'orizzonte di senso, per questo è importante, non è un programma che sarebbe una cosa chiusa, è una matrice aperta sulla diversità, e per questo si deve decolonizzare l'immaginario e aprire l'immaginario. Decolonizzare l'immaginario, ho detto, significa deseconomicizzare, ma significa anche desoccidentalizzare l'immaginario, anche per trovare o ritrovare le nostre radici che sono più profonde. Basta pensare che è per questo che ho voluto nella collana dei precursori della decrescita introdurre degli autori della filosofia occidentale premoderna. Pensiamo a qualcuno come Epicuro che diceva che colui che non è soddisfatto di poco sarà soddisfatto di niente. Questa è una filosofia della decrescita che raggiunge anche ciò che diceva il Mahatma Gandhi, quando Gandhi diceva: la terra è abbastanza grande per soddisfare i bisogni di tutti, ma sarà sempre troppo piccola per soddisfare l'avidità di Berlusconi. Allora vedete che c'è questo dialogo delle culture, così. E per questo è importante reintrodurre quest'idea che si ritrova in una dimensione di tutte le utopie. La paideia, va detto, l'educazione come formazione che ha un ruolo importante, perché non si, come diceva il mio amico Castoriadis, che era filosofo greco-francese, che è anche un grande precursore della decrescita, non si nasce cittadino, si lo diviene, ma si lo diviene attraverso una paideia. E per questo che anche Rousseau
non ha solo scritto il contratto sociale, che è il progetto della democrazia diretta, ma anche l'Emile, che è il romanzo della paideia dell'educazione. E molti, per fare il legame di questa utopia con la paideia, con questi che hanno teorici dell'educazione come Pestalozzi, Maria Montessori, tutti questi filone, diciamo. Allora, per concludere, è tempo di concludere, l'utopia di Thomas Morus ha avuto un destino fantastico. La cosa incredibile è anche questo destino è legato al fatto, a questa scelta felice della parola utopia. Ma si deve sapere che all'inizio lui non l'aveva intitolato utopia, l'aveva intitolato Nuscama, del latino, che viene da nessuna parte, e il suo amico, si dice che è il suo amico Erasmus di Rotterdam, che gli aveva suggerito il titolo Utopia, con questo doppio senso, atopia e utopia. E questo ha effettivamente avuto un destinato straordinario, e Thomas Morus finalmente è diventato Utopia il nome di un genere letterario che ha avuto una posterità fantastica fino alla fantascienza di oggi. E poi Thomas Morus, come si sa, che è stato ucciso da Enrico VIII, è stato canonizzato in 1935 e decretato da Gian Paolo II protettore santo, padrone degli uomini politici. Ma allora noi abbiamo già avuto come santo padrone della decrescita San Francesco, ma possiamo aggiungere anche Thomas Morus per questa dimensione della decrescita. Grazie per l'attenzione.